Ingegner Giorgio Manfredi Allo, è pronto? C'è Giorgio? Marcello! Devi andare a Don Pietro, sbrigate! Bisogna stringere un blocco compatto contro il comune nemico Non dubitate, non mi sfuggirà Non è per sfiducia nei vostri sistemi, ma preferisco fare da me Ho preparato la tua testa, Giovanni e Visco Se non finisce presto sta guerra, io divento scemo Umani andremo da Don Pietro Mi avevo perso di nascondermi per qualche tempo in un convento Ci andremo insieme Francesco! Chi è? Francesco, i tedeschi, i fascisti! Staremo a sorprezzare Ci sono dei momenti che non ne posso proprio più St'inverno sembra che non debba finir mai Finirà, Pio, finirà E tornerà pure la primavera E sarà più bella delle altre Perché saremo lì Francesco! Francesco! Lina! Lina! Lina!